stilne, le osterie, le taverne sono uno degli elementi caratteristici di questa realtà che è una piega e un'intersezione di mille culture, di mille suggestioni. Siamo ovviamente sull'Isonzo, su quella che per secoli è stata anche l'antica via patriarchina, quella che metteva insieme il mondo romanzo con il mondo slavo, il mondo germanico. Qui da sempre si sono incontrati tutti, l'intellettuale, il filosofo, il giornalista, lo scrittore, il vino terrano, la slivovica, la possibilità di inebriarsi di canto, di letteratura, luoghi aperti a qualunque avventore. È curioso che adesso, nella follia complessiva che ci circonda, con l'innalzamento di nuovo di muri, di confini, di fili spinati, con il trattato di Schengen che viene ignorato, queste realtà restino e diventino ancora quei luoghi di resistenza che pare siano positivi rispetto a come il mondo sta andando e riescono a riconoscersi parte di una koiné, si potrebbe dire, cioè di un tessuto connettivo, culturale, comune, molto, molto forte e capace di resistenze. Mi piace aggiungere anche che molto spesso in luoghi del genere le nuove generazioni si incontrano con le generazioni più vecchie. Gli studenti si inventano festival di letteratura tra poesia e vino in tutte le lingue di questa terra, in tutte le lingue plurali di questa terra. È la via dell'Isonzo che da secoli, da millenni anzi, continua ad innervare l'Europa e ad essere, e di questo sono molto convinto, proprio il ponte, l'interfaccia tra l'Oriente più lontano, i Balcani, l'area caucasica, l'Alto Adriatico, quindi la cultura del Mediterraneo, e la meraviglia del loro incontro e della capacità di inventarsi mondi proprio più attraverso gli abbracci che i respingimenti. Apollonio Rodio nelle sue Argonautiche ci racconta un viaggio straordinario, che è il viaggio di Giasone, che va alla ricerca del mitico vello d'oro, cercando di rappresentare forse quel destino dell'Occidente di essere rapace, rapinatore dei sogni dell'Oriente. Giasone passa di qua, tornando dall'arco del Mar Nero settentrionale, imbocca la strada del Danubio e passa in territori dove mai si è vista una vela nera né una nave. E poi passa attraverso le vallate della Drava e della Sava, immettendosi proprio dentro questo filo collettore azzurro e meraviglioso che è l'Isonzo, per ritrovarsi poi di nuovo nel bacino dell'Adriatico e quindi nella cultura mediterranea. A distanza di così tanti anni è tragico ed è curioso pensare che quelle ombre di un'umanità minore attraversano la stessa strada, compiono gli stessi tragitti. Sto parlando ovviamente della rotta balcanica, della via balcanica. Che a distanza di millenni viene percorsa sulle stesse tracce già segnate un'umanità desolata, macinata dalla storia, dalla sua crudezza e dalla sua ferocia. E lo chiamano il gioco, lo chiamano the game, perché sono quasi dei birilli. Approdano a Trieste, finiscono nei silos di Trieste, dove la storia si dimentica di loro e tornano ad essere delle ombre. Mettere a confronto queste due storie è quasi il segno evidente di una sconfitta molto forte. Da una parte, nella narrazione greca, la consapevolezza che l'avidità del mondo occidentale alla fine
sarà condannata a pagare un prezzo molto alto, voluto proprio dal simbolo stesso di questa balcanitudine che spesso ritorna nei canti e nelle storie, rappresentato da Medea, la maga, la donna che incarna dentro di sé l'anima stessa del mondo balcanico e del mondo orientale, e questa parte di mondo occidentale che invece è immiserito sulla logica del mercato e la logica dell'interesse. Un'Europa che è diventata fortezza, un'Europa che si è dimenticata probabilmente della sua anima plurale e che non è più capace di immaginarsi l'incontro con mondi che appaiono lontani ma che in realtà parlano di ciò che noi avremmo potuto essere e probabilmente abbiamo inevitabilmente perduto.